Ma cos'è la stabilità stare fermi senza stare a pensare a chi critica non li fermi Non vedo la luce in questi giorni bui tutto nero come in un incubo però poi tutto vero E quando il sole cala dietro i pirenei io ti cerco altrove ma tu ancora non ci sei Prendiamola come capita la notte magica io ti conosco è sempre un asso nella manica E mi tocca fare ragazzi benvenuti a Calerna Maria Voi lo sapete che venendo dall'autostrada è il primo paese al nord della Calabria e il servizio del mare C'è anche l'olio buono però andiamo a vedere tutti i falernesi Sbaglio si dice, i falernesi, i falernesi Andiamo a scendere E siamo con alcuni dei ragazzi del comitato di San Francesco di Paola Senti ma da quanti anni, chi è che parla di voi? San Francesco di Paola Allora senti da quanti anni è che hai fatto questa festa? Allora questa è una festa al saccolare Penso che la faccio a mio nonna Ricordiamo che qua siamo in Marino, in Falerno Marino Devi sapere che Falerno è comune e composto a tre frazioni Falerno, Castiglione, Marittimo Invece qui siamo a Falerno, Marina Inna, Inza, Inca, Inca, Tozzoro Ma no, devo entrare, non puoi entrare Non puoi entrare, dai No, ma io posso entrare, perché tu hai chiuso il centro Dai, vieni amore, vieni, non ti abbraccio Vieni, vieni Ma perché dentro, cosa troviamo dentro? C'è mia figlia, una di sabbia Ah, amore, volete Caro amore, la posso riprendere? Sì, come no Ciao, ma senti Ma sei in una super, come si dice? Tecnologica Tecnologica Come ti chiami? Valeria Ciao, Valeria E dove c'è? Vai Sempre una banda Io c'ho voglia di un caffè E schiacciare Facciamo chiesto Facciamo chiesto Non viaggio, vogliamo donarci Sì, esatto Che stiamo pure, la prese Oggi mi stai già a San Francesco Che è proprio il protettore della gente di mare Dei bambini e dei nati gatti E è padrono della nostra comunità E quindi Bene, ho chiamato da quest'ora Così è un paugine Ciao, ragazzi Di un paugine Non prendo Chiese, dove mi metto? A dove, eh? Ma bella Dove vado? Vado, vado, vado Ma dove, vado Ciao, ciao Ciao, ciao Ma siete di Falerna? Sì, siamo di Falerna Eh, ma sono gli unici che sono di Falerna che non sembrano di Falerna. Posso fare una foto? Grazie, gentilissima. Oh, fammi sta foto! Scusate, ma Falerna Marina, che cos'è che c'è Falerna Marina? Mare, c'è il mare. Io ve lo faccio vedere. Faccio una camminatina. Vengono, è con me? Dai. E da Falerna Marina è di tutto. Ma non andate via, perché adesso, beh, io vorrei fare un baguette, ma in realtà, canto! Il lettore mi fa soffri, tu direi che soffri, se non sei con me, spezziamo ste catene, insieme nel mio sogno, scappi e non ti muovi, chiudi gli occhi, salta la pubblicità, resta solo fragole e champagne, resta solo fragole e champagne. Fragole e champagne, fragole e champagne. Resta solo fragole e champagne, fragole e champagne, fragole e champagne.